sciapuro di pane di San Giuseppe. È mattina presto, mentre passio da una strada, passo dal lato un forno e ci dugno una tagliata. Sto sciapuro di pane mi conosce dallo passato e mi ridio picciriddo che te provo sarmente rallato. Mentre cammino forno con una vesta tutta sciuriata e ti scinne ciume di sudore dalla faccia carbiata, carbiata dalla caloria do forno che ti rende felice, da accontentare poveredde co pane e biscotta duce. Come una capitana mette a tutte le ronne o ferrio, con pasta farina do scannature e pre addio, come a Gigiolena e dice stu panuzzo è mio. E co conta barzellette e sputte con tanto di babbio. Mentre tu, madre mia, talì dentro forno e smanie, dicendo, picciò finitela con tutto sto sparracio. T'avvicini preata poi con Panuzzo, appena sfornato, e mi dice, chi sto è per te, Franco, lo vuoi conzato? Lo taglia in due mentre sbapura sciapuro di creato e ci mette pomaroro, olio, pepe e anticchia sale. Chisto è genuino, mi dice, chisto non fa male. Poi talì un pane sfornato e con l'avoce ronne rallato ti fai a croce e ringrazi Dio per sto bene consacrato, promesso a San Giuseppe misericordioso, venerato e donato alle figlie poveredde di sto santo tanto amato. E dopo che si imposta tutto lo pane decannisce, dice a ogni ronna, grazie che mi aiutaste e veniste. San Giuseppuzzo ne va a scansare da ogni malattia e preghiamo sempre a Gesù, a Giuseppe e a Maria. Scintilla, la reclusione, l'autocertificazione tra le dita, una guerra senza armi, devastante, accanita, pagine segnate da una matita nell'universo, dove tutti siamo uguali. E nessuno è diverso. Scorre l'orologio mentre diventiamo storia. Le lacrime per l'abbandono bruciano ancora. Si mescolano nell'inchiostro della memoria e nel tessuto di una mascherina provvisoria. Scompaiono gli abbracci e i baci del cuore. Solo gomitate in agguato, orfane d'amore, telecomandate dalla paura in sopravvento e dal metro guardia dell'assemblamento. Rinascono le vecchie tradizioni dei sapori. La reclusione resuscita la magia degli odori e la fede riprende il volo con le sue parole, portando a tante anime la rassegnazione. Resuscita la speranza crocifissa dal tuono, si mescola tra la poesia e il limpido suono e con un soffio di salvezza che non vacilla si riaccende la vita. E la sua dolce scintilla. A farfalla, sta giornata forse vuote e ridite e non mi gridite, ma io su sto sole cavoro mi sento felice, felice e serena da ammuttare sta carrozzella d'ogni sera sora sora una rinziata vicchiaredda. Solo chi ci passa come mia può comprendere o passato che lo cuore pungiuto mi fa sentire. Quando mi rivio per le pere e arreni caredda, con me madre che mi dicia quanto si bedda. Senza marito accurzava robe e lavava scale, ma lo suo sforzo non bastava per poter mangiare. Ma poi si ingrezzava un uomo e mise dopo mise, passavo la fame e ne trasferemo da un altro paese. Iddo volia essere chiamato padre e mi vantava. M'accompagnava a scuola e sempre mi guardava, mi coccolava e m'accattava pupi di pezzi e regale. Con mia, va sicuro, era sempre gentile e cordiale. Ma quando io ingrannive e mia madre invecchiavo, qualche cosa d'acia d'acio na sua testa canciavo. Mi sentia sempre squadrata dalla testa alle pere, e quando mi facevo bagno mi spiava di darrere. Mi lamentava con mia madre, ma idda non mi credia. Sbattia lo pugno in to tavolino e poi mi dicia, tu sei fuori di cerveddo, sei pazza figlia mia. Idda ne vuole bene,
Chiedo che dice, è una gran fissaria. La notte venne in dame stanza e chiudì la porta, e me levò a purizza lassandomi mezza morta. Poi, infangato fu puro lume e nome da me madre. Dicia, la colpa è tua, tu nisciste e tu nusciste tuo povero padre. E allora chiudeva l'occhio e correva a denunciare, e come una farfalla a re cominciava a volare. E cerco di cancellare sto passato chino di pene, servendo una vicchiaredda, duce che me vuole bene. Faziosa, nel giaciglio verde di quel campo, contornato dalle spine del tempo, vaghi nel tunnel dell'ingratitudine, volpeggi nell'oblio della solitudine, tra i vivi girasoli accesi dal solleone, avaro e mascherato dall'adulazione, in scatoli l'essenza altrui prodigiosa, nella ragnatela della tua vita faziosa. Più di così, i tuoi occhi lucenti, rigati da fiumi di pianto, intrecciati dal suo sorriso velato d'incanto, calmano la tua solitudine nera e inquieta, energizzando di luce il tuo cuore di poeta. Ti insvini come un gelsomino profumato, e nel tepore rimato da un luglio acclamato, aliti un dolce fremito lusingante d'amore, inerpicato tra le rime con energico clamore. Chimera di gioia o gelosia, tutto è pulsione, sospesi da un silenzio senza una soluzione, continui a verseggiare l'amore come un drone, tra le note di una dolce canzone d'amore. E più di così incatena i vostri aliti e li ristora, come la fantasia in sopravvento che vi divora, una favola d'amore che spesso vi addolora, e come un gabbiano nel cielo poi riaffiora. Picchi madre, picchi mi dici chisto, ora che sei arrivata da sto funno eletto, picchi madre, picchi mi fai sto dispetto, con anticchiaciato sciantulì la mia vita, e parra da ciadacio mentre ti tremano l'ireta, ma domani da scutarete e io m'assetto, perché c'è un segreto che percia lo tuo petto, sto grande piso ti fa sentire un cuore maleritto, e vuol lasciare sta nostra terra china di risetto. Eri sempre incinta e le partorive morte, e a redda notte t'aspettava da mala sorte. Poi una madre per fatte so, appena incidente, era grave, e tu sentivi chiangere la sua parente. Forse per sfizio, per pietà versi tia, un dottore fece una gran malinginaria, approfittò del suo coma permanente e cangiò un tala culla di due innocente. Perché madre, perché mi dici chisto? E non dire che da sta cosa tu non c'entri. A che serve dirmi ora che te ne pente? Ora che stai partendo e ti zitti per sempre. E ora che posso fare sapendo sta triste realtà? Senza stupiso, tu stai partendo per l'ardelà, e io resto qua, con la mente assai addolorata, pittia gamelasse, questa verità ammucciata. Il teatro chiuso, in un tappeto di silenzio assordante, mi assale il triste buio accerchiante, vago nell'oblio di una scelta terrena, nel sipario calato senza la sua scena. Le norme dettate, e questo mi duole, ondeggiano come macigni nel cuore, lacrima il palco di legno, urla di dolore, cerca le voci dei monologhi d'amore, rivuole i suoi drammi, le sue canzoni, gli applausi finali dei suoi spettatori, i sorrisi e le lacrime di commozione, le prove strasudate con adorazione. Oggi come ieri sono essenza di vita, sono uno spartito acceso tra le dita, un copione da imparare a memoria, una commedia teatrale per la storia, un vivo concerto da standing ovation, un riconoscimento o una nomination. Io sono il teatro che ricolma i sogni, oggi la linfa della vita tra gli ordigni, dettati da un Covid che non rincuora
e chiude le mie porte e mi addolora. E mi sembra anche giusto recitare la versione in dialetto siciliano. Io mi ricordo di quando picciriddo venni a scuola senza mai una lira. Le mie compagne, senza sentire dolore, spendevano le 50 e le 100 lire. Dintra putia da Zio Giovanna, tutte le mattine come niente fosse. Un pacchetto di verde mentine, un coppetto di caramelle gialle e rosse, le bacchettette nivore e le guidizza, le striscette di umma americane, un frafrallicco di zucchero e che sfizio, una licca licca che allordava le mani. E la pisca, la tommola di nuate piccirigde. Per premio si vincia un gelato, di chi di finte no, chi dal limone, o la busta con le immaginette risordate. Per ghinchere l'album di fiorine e che duce sapore risciuscio. Appena ci toccava canna rozza, certo di mangiare non s'allestia mai. Pure a mia madre mi dava 100 lire, però a mia mi durava una settimana. Ogni mattina solo 10 lire, l'avota la salvava pu domani. Povera madre mia, quante nottate passate a cusere e stirare, ne faciste di sacrifici intossicate per guadagnare una lira per campare. Cudda singere menza sfasciata, ne cusiste quasette e falara per mandare una scuola a sistemato per farmi sentire pure a mia signorino. Ora, che sogno maritato, sai, ci penso, sapesse quanto vuote mi rammento. Ora che le mille lire annuate e n'assuprecchiano, di chi di 100 lire fatte restente. E allora, ve lo giuro davanti a Dio, spenno tante sorte a centinaia, ma di 100 lire di mia madre le tengo dentro cuore conservato. Grazie Enrico. Bellissimo, bella, molto bella, sei molto bravo, complimenti. Sei un grande editore, un grande poeta e anche un fine dicitore molto apprezzato, molto bravo. Tra i confini dell'ansia e della morte, il nostro amore, vero, indissolubile, punto da quella verità inascoltabile, dettata inesorabilmente dalla sorte, tra i confini dell'ansia e della morte. Silenzio assordante scosso dal vento, nei corridoi la corsa contro il tempo, la fede che risorge in una preghiera e invoca la salvezza da quella bufera. Lo sguardo del camice verde sudato, il tuo viso sereno da ciò che è stato, le lacrime di gioia mi tolgono il fiato e bacio il tuo petto dal seno privato. Consapevoli percorriamo il tunnel, sorridi agli amici mascara e rimmel, indossi la bandana del gruppo rock allungando il braccio ai fili del doc. La paura è racchiusa in un fardello, la viva speranza vince ogni duello, spuntano come grano i tuoi capelli tra i cartelli di casa e gli acquerelli. Si chiude la porta, tutto è passato nel contesto di ogni ruolo ritrovato. Riparte la famiglia e accetti il tuo io, avvolta dalla fede illuminante di Dio. La dolce via di Davide Schiano. Là fuori, dove esiste l'incontro, tra due cammini si prospetta dolce la via. Bevo dallo stesso tuo bicchiere e mi infrango sulla porta di casa, come fosse il traguardo che spezza l'intera giornata. Uno zerbino mi dà il benvenuto, dove non potrò mai entrare. Davide Schiano. Buoni o cattivi, avrei voluto tanto essere tuo amico, ed invece ti ho cancellato con il dito. Tutto affiora da quella circostanza, o dalla confidenza in abbondanza. In questa vita siamo buoni o cattivi, cocciuti o cordiali, arroganti ma vivi. Ma certe parole trafiggono il cuore e lasciano nelle vene semi di dolore. E poi chi siamo noi per condannare, per sputare sentenze ed avvelenare? Siamo tutti sinceri con mille parole, pronti ad inventare miliardi di storie,
a scrivere con rabbia il capitolo fine, forse per la pace e per non soffrire. Non so cosa pensare e cosa scrivere. Rivedo le fotografie del nostro vivere. Forse ero maledettamente esagerato, ma non rinnego mai quel nostro passato. E adesso conclude l'amico Francesco Billeci. Lo dottore siciliano, certe vicende t'agghiacciano lo sangue in tuo cuore e ti strantuliano la coscienza nga frisia e poerole. Ti sente la bucca zurbusa e amara come lo fele, come una picedda dintro nero senza lo somele. Qualcuno magari può dire che parlo assai e ammuzzo, perché sta verità non è annegghiata, ma è oluscio. Ma un grido di giustizia si sente fino a un miglio, è lo chianto doloroso di una madre per suo figlio. Decisa sbatte il pugno e non perde mai lo ciato, e pensa e ripensa allo sangue suo tanto amato. Insiste con convenzione che non fu suicidio tanno, una menzogna ammentata che certi uomini sanno. Umile e professionale, curava le cristiane con l'irita, e mai s'avesse giocato mettendo fine alla sua vita, perché era felice di tenere le pere in questo mondo e volia bene a tutto chi che ci ferreava intorno. Forse lo dottore siciliano che trovaro morto d'uscetto di Messina aveva varcato lo porto, e pavire operato un mafioso fu ammazzato, disse un pentito in confessione a un magistrato. Iddu l'aveva visto in tala faccia e poteva parlare, e per questo motivo cosa nostra ufficio giustiziare. Non c'era remissione, nuddu lo poteva salvare, e con overdose in tal cielo lo fecero volare. Ma tante cose non quadrano un capo sta morte, e tante tempestaggi hanno infangato la sua sorte. E dopo tant'anni che si trova al lavoro munno, mistero e omertà ci ferriano ancora antunno. La vera verità sbatte in faccia un grosso muro, e lo processo è affussato e mai piglia volo. Lottano madre e padre per sapere la sua triste fine, lottano coraggiose per sangue duce di sua fine. Lo dottore siciliano è una vittima di mafia, da sta terra martoriata chiamata Genacria. Qualcuno sape e non parla, forse per scanto, e sta vicenda di certo per nuddu è un vanto. Smuovemo le coscienze, ravanza alla sua sorte, gridiamo giustizia, sbattemo pugno forte, forte le denuncia per sto sangue sciamenato, appello di servizia allo popolo e allo Stato.